Don Giuseppe intanto come sta? Beh, grazie a Dio, ora bene. Ora bene. Sì. Anche perché la grazie sua... a Dio, perché sempre è dono. Sì. Dono Anche di perché Dio. la sua è un'età, insomma, di quelle in cui si Sì. comincia, tra virgolette, a guardare quello che è stato il passato. Tante cose. Perché, sì. Beh, se sarà operatoria 14 volte basta. Comunque, ha passato sono le sue. superato tutto, adesso sto Sta abbastanza bene. Mi pare, cerco di fare del mio meglio. Sì. L'ho portata qui sotto per l'intervista, perché questo è il classico morar, che è tipico delle nostre zone, questa pianta, è una pianta particolare, ma soprattutto perché di qui non è che si veda proprio bene, ma si intravede dove c'è Sprea. Sprea che è il paesino dove è nato, giusto? Sì. Sì. Correva l'anno? Quando è nato a Sprea? 1900, scusi, 1900? 16 febbraio 1926. E 26. Adesso ho già 89 anni. Bella età. Cosa faceva di bello con i suoi genitori là a Sprea? Genitore figlio di 17 anni, ha fatto il contadino con quel papà. Poi è stato seminario e quando venivo a casa aiutavo ancora il papà. Perché a quei tempi in seminario si stava, non è che si ritornava a casa tanto spesso, è così? No, si vedeva a ottobre a Natale e poi a Pasqua e poi le vacanze. Poi un anno, ogni anno un mese a rovere per aggiornamenti, per la spiritualità. Certo. Sprea da noi è famosa a Verona per il prete di Sprea, che aveva una conoscenza incredibile delle arti. L'ha conosciuto? È una Don Zocca, l'ha conosciuto? Una fraccioncina piccola, però famosa per il prete perché ne ha guariti moltissimi. Sì. Un sacerdote semplice, era buono così, ma molto buono. E lui cercava di, con semplicità, fa queste erbe qua. Voleva bene alla gente, voleva bene. Allora, Don Zocca. a volte qualche medicina strana, però efficace. Sì, efficace. L'ha conosciuto Don Zocca? L'ha conosciuto? Beh, Lei, il prete? Da quando sono nato fino alla morte, perché è morto, fatto da diacono. L'ho conosciuto bene. È nata lì, a Sprea, la vocazione di Don Giuseppe Leonardelli? Sì, a Sprea. A Sprea. Com'è diventato prete? Perché ha pensato di farsi prete? Ma non lo so neanche io. Il Signore mi ha ispirato, va prete, e sono arrivato con difficoltà perché dopo, però sono qua. Giovanissimo è entrato in seminario Don Giuseppe? No, sono andato a 17 anni. 17 anni in seminario. Poi ho fatto un anno, poi il giorno del 26 primo seme sono andato chiamato in guerra e invece di andare in guerra mi sono nascosto nel bosco, ho fatto il disertore. Ho capito. Beh, disertore è una parola grossa. In quell'anno ha là fatto sono quello che andato a facevano messa. tanti giovani in In quell'anno. quell'anno, sì, in quell'anno là sono andato a messa 3 volte. Dopo ho messo a chiamare il sacerdote per la confessione comunale, poi sul pulpito. Ho capito. Fermo. Ho capito. E dopo 3 volte. No. Poi Sono stati anni difficili quelli lì. Sono stati anni brutti quelli lì. brutti. Quelli della guerra. Brutti. No, cioè, la vita nascosta nel bosco. Sì. Su dalle sue parti, o qui al Donzellino dove vive oggi, su a Sprea. Perché poi la famiglia è arrivata qui al Donzellino in questo posto splendido. Sì, ma siamo arrivati qua a Mesadri e poi un po' alla volta hanno acquistato tutto quanto. E via. C'è una figura. Fortuna che siamo arrivati qua a Mesadri. Capito. C'è una persona, una figura che è stata importante nella sua vita per la sua vocazione sacerdotale? Ma tanto il sacerdote è sempre stimato. Don Zocca, che fa il prete, ma insomma, penso che soprattutto sia il Padre Eterno che mi ha chiamato. Che poi abbia
Prego, prego. che fa che abbia risposto alle sue esigenze o meno, non lo so, forse l'avrò deluso, non lo so, ma spero di no. Lei prima diceva di Don Zocca che aveva tanto amore per la sua gente. Cos'è stato importante per lei, Don Giuseppe, per il suo essere prete? Beh, prima di tutto la base della messa, ma dopo la gioia di poter fare qualcosa di fronte al popolo, cioè poter parlare, confessare. Anche da giovane prete come curato sono subito a visitare gli infermi. Lei ha conosciuto diversi sacerdoti con i quali è stato anche da giovane, no? Si ricorda il primo sacerdote con il quale ha condiviso la vita sacerdotale? Beh, La prima parrocchia? La prima parrocchia? Come prete? Sì. Sono andato a Menai di Casnero. Quindi nella bassa, altro che colline. Menai estrema. Sì, altro che colline come queste, bassa, bassa. Menai di Casnero. Menai estrema. Valle estrema, Menai. Sì, sì. Proprio sui confini di Rovigo. E con quale prete, con chi ha condiviso quei primi anni? Don Giardini Guido. Mi ha voluto tanto bene, ma devo dire, mi ha voluto tanto bene. Per me è stato un maestro, poi mi ha insegnato tante cose. E sono stato contento. Però, parlo male, però anche lui perché volevano farmi parroco e lui no, 2 volte. E dopo ho telefonato che vada in curia, che l'ha detto piangendo, adesso non posso più fermarti. La voleva lì, non voleva lasciarla andare. È così. Perché era buono. Dopo so che ha fatto un bel po' di anni anche in altre parrocchie, naturalmente. Dopo sono stato 10 anni a San Francesco di Rovere. Sì, un paese piccolo, ho cercato di fare del mio meglio anche là. Ma vedo che la gente è rimasta contenta, come anche a Menà, sono molto contenta. Che cosa è che deve avere un sacerdote oggi, dalla sua esperienza? Cosa non può non avere un sacerdote oggi per essere un buon sacerdote, Don Giuseppe? Non avere? Sì, cosa deve avere un sacerdote per essere un buon sacerdote oggi? La prima cosa, la gioia di essere sacerdoti e la preghiera. E dopo il valore grande della Santa Messa, perché è una base. Certo. Però anche tutte le altre pratiche di pietà, il rosario ci tengo, che so che la Madonna ci tiene tanto, io lo raccomando, dico alla gente. La Madonna raccomanda il rosario e io faccio portavoce, lo raccomando. Quanta gente ha visto in questi anni di sacerdozio? Non saprei, molta. E di che cosa ha bisogno oggi la nostra gente, la gente che ha incontrato? Ma io un po' di tutto, però ho visto che anche chi è un po' lontano apprezza quello che è soprannaturale, sente la sete, il bisogno. Il bisogno di Dio. Il Sì. bisogno di Dio. Di Dio. Il bisogno di Io Dio. ho fatto 8 anni come cappellano nella zona industriale. E anche quella è una bella esperienza. Ho visto che gente non ho trovato uno ateo, non praticante sì, però apprezzano il C'era sempre la sacerdote. sete, sì. Ho visto. Che anni erano questi anni? Dunque 60, Quindi gli anni grosso modo 65, gli anni subito dopo il concilio. fino al 72. Subito dopo il concilio. Vaticano II. San Francesco. Sì. Sì, da allora poi sono andato a Lugo. E Lugo lì. 62. Sì, e Lugo lì ha fatto un bel po' di anni a Lugo. E ho fatto 29, non sono arrivato a 30, 29. Mi sono trovato bene, perché ho trovato tanta gente buona e ha Certo. collaborato con me. Io mi sembra che ci sia stato, questa intesa si può costruire. Certo.
Quanto è stato importante appunto il rapporto con la gente, con i laici, anche da prete? Quei laici mi sono sempre presentato con semplicità e con spontaneità, cercando di valorizzare la persona con la quale parlavo. Certo. E con i suoi confratelli, Don Giuseppe? Beh, è sempre stato un ottimo rapporto. L'ultimo è morto adesso, Don Cristianello, e purtroppo eravamo in 18, siamo ancora in 10. Era della stessa classe? Sì? Era della stessa classe di ordinazione? Di ordinazione, sì. Sì. Eravamo in 18, E siete rimasti in 10? 10. 2 ancora a negare, purtroppo. Comunque un bel numero, tutto sommato, un bel numero di persone. Sono qua, bene. Vengono ancora a trovarla i suoi parrocchiani di un tempo, qua a Donzelino, anche perché si sta bene qua, è un bel posto. Sia da Menà, dove ero curato, da San Francisco, da Lugo. Poi ho fatto 8 anni a Sant'Andrea, di Badia Caravena. E adesso sono qua, confessore. Sabato in parrocchia e domenica confesso, celebro quello che si posso fare. Certo. C'è una chiesolina anche qui per caso? C'è una chiesolina qui? Una chiesolina? Sì. Ci va ogni tanto? La chiesa, sì. La apre la chiesa, sì. La chiesa, Vengono. sì. Lì c'era un ripostiglio. I miei fratelli hanno avuto la chiesa ancora prima che venissi. E quando sono arrivato è il dono più grande che posso aver avuto quando sono lasciato la parrocchia, perché Gesù passo da una stanza all'altra della chiesa a trovare il Signore. Lei prima all'inizio della nostra breve conversazione me l'ha ricordato. La preghiera il dono più grande è la preghiera. Il dono più grande che abbia lì, avere Gesù lì e andare spesso a salutarlo per anno. Certo. Celebro che lì certo. C'è anche un bel gruppo di gente che viene abbastanza. Certo, certo. Ha mai pensato a papà e mamma, se la vedessero oggi dopo tanti anni, se avessero potuto vedere tutto quello che ha fatto, sarebbero contenti papà e mamma di Giuseppe? Spero. Sì. Devo dire, papà e mamma per me sono santi, perché una fede viva, profonda, che ho avuto in loro le grandi, perché mia mamma quante volte mi ha detto, e il papà l'ha confermato, quante volte io ho sempre avuto tanta paura del peccato. Tante. Quante volte l'ha detto. Ma poi pazienti tutti, piuttosto di litigare ancora, portavano pazienza. Certo. Sì. Certo. Mi ha dato un esempio di bontà che è grande. Certo. Era una famiglia grande la sua, numerosa, Don Giuseppe? Era una famiglia numerosa la sua? Eravamo 10-20, l'ultima è morta a 13 mesi. E poi siamo rimasti in 10, siamo rimasti così fino al 6 febbraio del 2011. Poi nel mese di settembre una sorella del 12 e 12 novembre e 13 novembre un fratello e una sorella. Io so che lei ha conosciuto anche il mio direttore, Don Guido. Il mio direttore, Don Guido. Sì. L'ha conosciuto, Don Guido? Ancora da seminario, quando ho fatto... Facciamo uno scoop, ci racconta qualcosa di come l'ha conosciuto. Che tipo era Don Guido? Il seminario, Don Guido, io ho fatto il vice prefetto di Ho capito, sì. seminario ancora. Ero chierico, vice prefetto, ho conosciuto benissimo. Poi c'è sempre stato un rapporto dopo, perché faceva i corsi di spiritualità ai ragazzi. Certo, e era mandavo i direttore, ragazzi su. certo. Sì. Ma quando è nata la radio, la televisione, le ha detto lei a Don Guido, ha detto che era un po' matto forse?
Sì, Gliel'ha detto? è vero, è vero. Sì, Però so che lei ama molto Radio Pace e Telepace. sì, beh, insomma, sì, beh, Sono una penso, compagnia tutto sommato. penso che Telepace faccia ancora tanto, tanto bene, mi dico certo, fa tanto bene. Non so dove Sì. lo aiuto con la preghiera, Sì, sì, sì. se posso. Beh, ma quello è fondamentale, è bellissimo. Perché È penso che bellissimo. sia la cosa fondamentale. Sì. Riguardando un po' indietro gli anni di sacerdozio, guardando i suoi anni di sacerdozio, c'è stato un momento in cui ha sentito un po' il peso? No, mai, mai, sempre la gioia di vivere il mio sacerdozio. Mai, mai, mai. La gente qualche volta le ha fatto sentire i tanti bisogni che abbiamo quotidianamente? Lei come parroco si è sentito forse qualche volta anche il peso di dare conforto? O la gioia di dare conforto? O la gioia di dare peso conforto? mai. Mhm. La gioia di poter fare qualcosa per, anche del più piccolo, per il più maleducato. Cercato sempre. Mai, mai avuto il peso. Cioè, sempre la gioia di essere sacerdote. Sì, sì, lo dico con gioia perché sento la gioia di essere sacerdote. Certo. Oggi Papa Francesco dice che bisogna che andiamo fuori dalle chiese, fuori dalle canoniche, ma dice delle cose che un tempo si vivevano anche molto. La canonica, la casa parrocchiale, con le porte aperte. Chi viene e bussa ha sempre trovato una buona parola. È stato così. Vedi, adesso mi guardo dove sono stato parroco perché decorato, io devo obbedire e basta. Dove sono stato parroco, la canonica era sempre aperta. Cioè ho sempre accolto tutti i parrocchiani e non parrocchiani nel modo migliore che mi è stato possibile. Non c'è, come anche adesso qua, non è canonica, questa è casa. È casa ed è aperta. No, ed è aperta. sempre aperta. Prima lei mi diceva del parroco, del primo parroco che l'ha accolta e che, a Menà, e che ha fatto fatica però a farla andare via. Si ricorda in seminario uno dei sacerdoti educatori in modo particolare? Ce n'è stato uno che ha segnato un po' quegli anni del seminario? Li ho stimati tutti, Sì. li ho stimati tutti, ma mi hanno voluto bene tutti, mi hanno compatito, perché insomma, nella mia povertà come sono, però ho visto un cuore aperto da parte di non saprei dire questo è migliore. Sì. Io ho apprezzato tutti. Quando celebra la messa, Eh. che cosa mette sull'altare? Che cosa chiede al Padre Eterno quando celebra la messa, Don Giuseppe? Prima cosa che mi aiuti a fare la sua volontà e che poi mi aiuti sia lui a parlare con la gente quando parlo. Che se parlo io sbaglio, ma Che parli lui. fine sia lui a parlare. Che cosa si augura per i prossimi anni del suo lavoro, del suo impegno come sacerdote, Don Giuseppe? Io dico che finché vedi che posso fare qualcosa, mi tenga, e quando vede che io sono un peso, che mi prenda e che mi porta in paradiso. Spero che mi porti in paradiso, spero. Tanti auguri, Don Giuseppe. Grazie, grazie. Ecco.